Mi presento prima un attimo, io sono un sommelier professionista, da 10 anni, dopo aver gestito vari locali e varie enoteche, faccio il libero professionista nel senso che aiuto e consiglio locali, enoteche, pizzerie, ristoranti privati nei loro vini da acquistare per la loro cantina, per la loro migliore gestione. Organizzo poi delle degustazioni dove metto a confronto vari vini, varie zone e varie idee di pensiero. Oggi vi voglio parlare di cos'è il vino, ovvero delle classificazioni che spesso si fanno nel mondo vino. Perché ultimamente mi hanno chiesto spesso cosa vuol dire vino biodinamico, vino biologico, no, ma il vino biologico è migliore del vino naturale, tutta una serie di cose. Allora, ci sono delle normative a riguardo, ma andiamo un po' per ordine. Partendo dal concetto che il vino è un prodotto della fermentazione dell'uva, ovvero tramite i lieviti, che naturalmente sono presenti sulle bucce, gli zuccheri dell'uva diventano alcol. Questo è, bene o male, cos'è il vino in linea di massima, brevemente, poi se volete approfondire approfondiremo. Chiaramente per ottenere questo risultato bisogna lavorare sia in vigna che in cantina. Si può lavorare in diversi modi. Chiaramente oggi la tecnologia e la chimica, inteso chimica in generale come prodotti chimici, ci aiutano sia in vigna che in cantina. Chiaramente negli anni sono stati utilizzati troppi prodotti chimici, probabilmente sia in vigna che in cantina, e si sta cercando di andare verso una riduzione. Così è nata la normativa sul vino biologico. C'è una normativa ben specifica della Comunità Europea dove dice che il vino è biologico solo quando si producono uve biologiche coltivate senza l'aiuto di sostanze chimiche di sintesi, quindi concimi, diserbanti, antocrittogamici, insetticidi e pesticidi in genere, e senza l'impiego di organismi geneticamente modificati. E in cantina si esegue solo la vinificazione utilizzando prodotti enologici e processi che sono autorizzati e sono inseriti in un apposito regolamento. L'azienda, per essere certificata biologica, necessita di una certificazione di conformità da parte di un ente. Questo è un po' il primo passo. Quindi un vino dove stare un po' più attenti alla natura, stare un po' più attenti a quello che facciamo in cantina. Il passo successivo è il vino biodinamico. Il vino dinamico c'è chi ci crede e chi non ci crede. Per qualcuno è una semplice moda, per altri è una scelta di vita. Non è più soltanto una bevanda alcolica proveniente da un'uva, ma è qualcosa di che si va più in intensità, più in profondità. È un prodotto di terra, di tradizione, è una filosofia di vita. Queste viti provengono da uve prodotte secondo il metodo biodinamico, formulate negli anni 20 dall'austriaco Rudolf Steiner. Quindi l'agricoltura biodinamica parte da alcuni principi. Innanzitutto capacità di osservazione, mantenere poi la fertilità della terra, liberando in essa materie nutritive, rendere sane le piante in modo che possano resistere alle malattie e parassiti, produrre alimenti di più alta qualità possibile. In sostanza riprendo le parole di un produttore che dice: in vigna, o meglio in tutta l'azienda, a partire da un uso limitato e rispettoso dei trattori, a pratiche di semino e sovesci, bandita la chimica dei fitofarmaci, si seguono le fasi lunari in modo che si stabiliscono le giuste connessioni fra il cielo e il terreno. Si usano dei preparati che innescano processi di formazione dell'humus, il preparato 500, stimolatori della funzione della luce del calore, il 501. Invece di combattere le malattie, si innescano meccanismi per creare salute, ribaltando la logica dell'agricoltura industriale moderna, che è lontanissima da riconoscere quale sia la giusta valenza di un alimento. Un cibo che non sia semplicemente una lista di componenti minerali più o meno complessi, ma un complesso organico di correnti e flussi energetici che, come possono essere buoni e idonei a mantenerci sani, possono essere altrettanto con causa di danni irreversibili per l'organismo. I metodi biodinamici si raggiungono delle espressioni di maturità della frutta, più ricche, legate alle mineralità della terra, al clima dell'annata e al timbro varietale della pianta. Queste si esprime nella sua interezza e complessità di aromi e di zuccheri, in una forma più completa e profonda di tutte le sue componenti. Il risultato dei vini è il carattere estremamente marcato e sorprendono sempre per la grande esperienza gustativa che offrono, in genere molto diretta. Sono vini che fanno molto leva sulle sfere inconsce della persona. Le fermentazioni dei vini sono tutte ottenute senza aggiunta di lieviti esterni. Vengono rigorosamente utilizzati solo i lieviti presenti nelle uve provenienti dalle vigne.
Le solforose sono in genere molto contenute. Il solforose è un prodotto che si utilizza nella vinificazione per vari motivi. In realtà non sempre la biodinamica utilizza i lieviti provenienti presenti in natura, ma consente anche alcuni disciplinari di produzione biodinamica, associazioni, perché anche qua c'è un'associazione rigorosamente, sono varie associazioni, non solo una, rigorosamente riconosciute, che permettono di utilizzare lieviti selezionati. Questa è la idea di un produttore biodinamico. Non è detto che sia sempre così, questa è la sua idea. Chiaramente io ho notato che camminare in un vigneto trattato in biodinamica e camminare in un vigneto normale o anche biologico è molto diverso. Il terreno è soffice in maniera diversa, si cammina in maniera diversa. La biodinamica poi segue molto le fasi lunari. Le fasi lunari sono delle fasi dove è meglio potare, dove è meglio non potare, dove è meglio raccogliere l'uva. Chiaro che poi lì bisogna essere un po' molto attenti, dove è meglio travasare, non è meglio non travasare, è meglio fare operazioni di cantina, cioè segue proprio dei processi particolari che seguono la terra. Insomma, ci sono i giorni fiore, i giorni radice, i giorni foglia e i giorni frutto. Io sto notando che alcuni vini che sono lavorati in maniera naturale, biodinamica, è molto meglio berli in alcuni giorni che sono frutto e fiore piuttosto che in giorni radice o foglia. L'espressività del vino è totalmente diversa. Ma questo è un discorso un po' più profondo che riaffronteremo con calma perché sono ancora oggetto di studi da parte mia. Chiaro che nessuno ci crede perché l'industria non ha interesse ad andare verso questa cosa qua. E arriviamo alla cosa un po' più particolare, anzi, prima di parlare di vino naturale, diciamo cosa sono i vini artigianali. I vini artigianali sono prodotti da produttori che non si definiscono né bio né biodinamico naturale. Tipo abbiamo Josso Gravner in Friuli o Valentini, giusto per dare due nomi grossi, scusate, importanti, in Abruzzo, ma che vinificano nel pieno rispetto della tradizione del territorio in maniera tipica e riconoscibile. Sostanzialmente sono vini prodotti con manualità, non c'è molta meccanizzazione, questo diciamo che è un po' l'azienda, c'è ancora il torchio, chiaramente si vende a mano, insomma tutte queste cose qua. La cosa che nel mercato crea un po' più problemi è il vino naturale. Cos'è vino naturale? Chiaro che il vino naturale, spesso si dice il vino naturale non esiste perché di naturale non c'è niente, il prodotto naturale dell'uva è l'aceto, tutta una serie di cose. Ma non si sta a significare che il vino è proprio naturale, adesso che viene prodotto da solo, si va da solo. Il termine non è perfetto, ma si cerca di capire una filosofia di come si va a lavorare in vigna e come si va a lavorare in cantina. Ad esempio anche lo yogurt non è naturale, viene da solo, ci si deve lavorare sopra, insomma, ecco, giusto per spiegarvi velocemente. Per spiegare il vino naturale voglio in questo momento, siccome purtroppo è mancato esattamente 2 anni fa, un mio caro amico, lui era piacentino di nascita, abitava a Milano, che ha fatto tantissimo per il vino naturale, Domenico Sordi. Ciao Domenico, proteggici sempre da lassù. E lui diceva sempre che cos'è il vino naturale quando gli chiedevi. E lui diceva è una filosofia di vita che permette al vignaiolo di rispettare la vigna e di assecondare con attenzione le fermentazioni spontanee, riducendo le pratiche di cantina a quelle strettamente necessarie, sempre non invasive, utilizzando una bassa o nulla quantità di solfiti aggiunti. Bere un vino naturale significa spesso emozionarsi. Ogni annata riflette le condizioni climatiche e risulta sempre incredibilmente diversa dalle precedenti. Quando parli con questi vignaioli scopri storie diverse, con un unico denominatore, l'amore per la terra e le cose semplici. Questo è di base. Attenzione, è anche vero che il vino naturale è spesso diventato moda e purtroppo sul mercato ci sono vini naturali che in questo momento spesso sono ai limiti della beva. Adesso non vi faccio nomi qua, non penso sia il caso, ma c'è un po' di superficialità nel mondo naturale, no? Perché diciamo che per loro il vino naturale devi conoscere perfettamente
i processi chimici per capire quello che devi usare, quello che non devi usare, cosa puoi usare, cosa non puoi usare. Diceva un grande produttore di Borgogna, Henri Jaillet, tu devi conoscere tutta la chimica alla perfezione per poi evitare di utilizzarla, ed è più o meno la verità alla fine. Cos'è il vino naturale? Chiaramente è un vino dove in vigna si usa solo rame e zolfo, le vigne sono di proprietà, solitamente si lavora su basse rese, minimo biologico, minimo, cioè, proprio non bisogna utilizzare niente, quindi già siamo a livelli più del biodinamico, niente pesticidi, erbicidi, insetticidi, le uve vengono raccolte a mano, le fermentazioni sono spontanee, non si aggiungono lieviti o enzimi in aiuto alla fermentazione, se non si aggiungono zuccheri e mosti concentrati, non si aggiustano acidità o si aggiungono altri additivi, non si fanno microsigillazioni, non si chiarifica o si fanno microfiltrazioni e si aggiungono solfiti in maniera bassa, più bassa possibile. Dovete sapere che i prodotti che si possono aggiungere nel vino previsti sono tantissimi, mi sembra che sono circa 600 che si possono utilizzare in cantina, quindi un'enormità per correggere il vino. Vi garantisco che vi accorgete poi quando un vino cambia, quando un vino è corretto, non è corretto, bevete un vino naturale o non naturale. Insomma. Ultimo ma non meno importante, che cosa sono gli amber wine o orange wine o vini macerati? Ma questo è un discorso che sicuramente sono i vini che praticamente spesso, anzi quasi sempre, non è sinonimo, attenzione, sono vini naturali perché sono vini macerati sulle bucce, sono vini le cui uve bianche vengono lasciate a contatto per più o meno tempo con le bucce. Questi sono i vini di Osso Gravel, di Stanco Radicon per rimanere in Friuli, però ce ne sono ormai tanti, sono vini originari della Georgia e dell'Armenia, nati, diciamo, il vino primordiale, possiamo dire così. Diciamo che, qua bisogna c'è un po' di storia, perché una volta non si sapeva che che nelle bucce dell'uva c'erano i lieviti, e allora le fermentazioni con le temperature che erano diverse facevano più fatica a partire, rimanendo il vino a contatto con le bucce, il mosto a contatto con le bucce, chiaramente i lieviti facevano partire la fermentazione, e da lì è nato questo discorso del contatto con le bucce. Chiaramente le bucce concedono le sostanze al vino, rendendolo molto più complesso. Adesso questa ve la faccio molto breve. Per essere vino naturale, per essere vino orange, scusa, si parte da una sanità perfetta delle uve, quindi molti, quasi tutti i produttori di orange wine partono da un prodotto molto naturale o comunque da una grandissima selezione delle uve. Ecco, intanto oggi vi ho parlato di questo, ci sentiamo alla prossima, dove io approfondirei il discorso orange wine, che è molto interessante, raccontandomi un po' di più la storia. Intanto vi auguro